Sono qui a Strasburgo e poco fa il Parlamento europeo ha accettato la nostra proposta di Fratelli d'Italia di fare domani un dibattito sui fatti gravi di Modena. Nessuno di noi è razzista, ma le email che sono venuti fuori da parte di questo pazzo che scriveva all'Università di Modena che avrebbe bruciato il nostro Cristo, che se la prendeva con noi cristiani, ci fanno capire come l'Europa si debba svegliare per contrastare in maniera forte questo rischio di islamizzazione radicale che in ogni parte d'Europa è sempre più presente e soprattutto nel rivedere le regole sulla cittadinanza in generale, perché non è possibile che anche in Italia siamo pieni di italiani di seconda generazione di origine marocchina, di origine musulmana, che non si sono integrati per niente nel nostro paese. È ora di farla finita, basta buonismo e soprattutto finiamola di dire che sono dei casi isolati fatti da pazzi che vanno compresi. Ci vuole anche qui leggi dure, leggi severe e basta permissivismo, perché altrimenti rischiamo veramente di far prevalere un Islam sempre più radicale.